Scudo Immaginai la mia vita con la forma di scudo, donandole questo significato. Incidendole sopra con indelebile scrittura, di cosa serva l'avrei resa. Su tutto incisi amore, incontrollabile delirio, linfa di vita, ciò che la rende vera. Poi incisi famiglia, e non per il sangue, ma perché se vera, vi dimora l'amore. A seguire, di terzo, incisi amicizia. Meravigliosa parola sfruttata dai falsi, ma quella vera, quella più pura. Alle prime incisioni, da forza e durata. Infine incisi la parola, me stesso. Da difender per ultimo, ma non per errore. Ma perché senza le prime incisioni, di difendermi e vivere, non avrei ragione.